Sapitelo, amo sta bella terra siciliana con tutto mio stesso e con ogni sentimento e poesia. E la ringrazio per l'amorosanza che mi desi già dello primo giorno di Lanaca. Mi ricordo che quando venne allo munno visti vicino a me a 3 minni. 2 erano di mia madre. L'altra era della Sicilia, che mi rissi, adatta per prima alle minni di Tomagi, e poi a chi da me. Pure io ti rogno zucchero e meli, arti e passioni, fuoco e ardimento, e una carezza d'amore. Orvo, al lato a te staio, e lo mi rivoglio tu non senti. Non sai che t'amo di un amore che non si svinni, smisurato. Mentre m'arde in fuoco un talo cori e ti disio, ricordo quando, con la luce all'occhi, come di Madonna, vidia la tua faccia. Ora in talo scuro resti tu l'unica me vampa, l'occhi belli to, l'unica me luce. Oh, charmo mio, non t'addifendere di sta poesia e di li pensieri incutti di lucore, se colpa c'è è di l'amore che fa d'ogni me parola vento smanioso e d'ogni me carizza spirlucio senza fine. Mentre ti tengo uscita a lucore. Non mi lo scordo, che mi fai continuamente accoglienza anta lucore. E come potessi scordarmi di tia, o bella spirlucente sposa, se quando grapo l'occhi ti disio come all'aurora, e quando li chiudo ti trovo ancora duce e abbrazzata alla mia rivelazione. Saccio che apprezzi la mia pazienza, la resistenza a non lasciarmi vincere della salute rifarda che mi ferisce sempre senza pietà. Ecco perché, dalla sofferenza inciammata della malattia, tu m'appari come l'oasi che arrifresca l'anfa di lume dolore, e li tua mano sono lo prezioso tocco sacro che si piglia cura della me doglia. Saccio che ami la me forza e l'occhi me belli che t'accarezzano in silenzio e c'amore. Ecco perché tu sei lo solo amore che amo. Donna, donna, si arvolo mascio d'ogni creazione ecciato di Dio, per chi succiatta e liberata dello corpo di l'uomo. Si acqua surienti e summa d'ogni bene, già chi nutrichi la vita di percanto. Si balia, che addatti lo futuro e la speranza nell'occhi di lito figli, fatti di cielo e stidi. Si donna, sempre avanti a tutti, per chi martiri eterna e senza spagno. Si amore, chi sapi sacrificare la propria vita per mantenere ferma la nostra esistenza. L'uniche parole che bruciano. Che cosa tagliati? Lo fuoco non è arte ingannosa, ma risico. E se grapiti la porta di sto scritto, non s'accettano pentimenti. Di la sapienza umana, l'ardenti, non veni fino a nuaci, o di lo spirito la docizia, ma di la carne, la scannaliusa angulia. Si firmassi ca e non leggissi cu non si la senti. D'amore, l'uomo è smaniuso, e pi la ciamma di la sua arma è mimico schiglienti. Di lizzuttiate spirituali si para la faccia, picchiena devo. Aveva avuto saziata la purizza, picchiena angelo uncheto. Che esso è l'uomo, una scorcia scurusa. Addumati ora in cannileri,
trasite indietro e facete silenzio. Sentite, a caincia come arde, tra mano ionte, la voce che dice in da solo ciuscio, l'uniche parole eterne che bruciano.